Adesso inizia la nostra avventura leo Questo è il c***o treno, non devo dire parolaccio Non so come ci farò a star lì Leo, di qualcosa Proprio abbiamo iniziato a documentarmi E' il Pasqua, E' il Pasqua Oh, ma ti rimedio fuori i gormi Oh c***o, io ho rimedato la GoPro, salutate Salutate Buongiorno Buongiorno Raga, videoablog Beh, ho detto qualcosa, Leo First day Don't worry About a day Ciao, ciao, ciao Ciao, ciao First day Buongiorno signora Ah, è pazza Don't worry Do you think About a thing Cause every little thing Gonna be alright Cause every little thing Morning Smile with the rising sun Really the first time Goodbye my doorstep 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 Jennifer My doorstep F clique rophe We can tell you Do you want this? Hey Kari DK You buy mi Che figo! Salutate! Leo, un po' di c***o! Leo, un po' di c***o! Niente raga, gli agi non li scaffano, finisce più! Come si dormi negli scaffoli? Una favola! Meglio che nel letto! Come si dormi! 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 Come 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 dormi! Salutateci! Come dormi! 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 No! Tu coworkers 추 il sentiero è molto dissestoso, ma noi non debordiamo adesso ci mettiamo una bella collaterale guarda che bella acqua guarda che non c'è la sabbia nooo adesso la notte è accesa siamo a Santorini siamo in Grecia siamo a Santorini e facciamo guardia e pinta insieme molto bello Stottino noi portiamo una cinese a farmi un massaggio vecchio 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 sono in congelata aiuto bollente Leo vedi qua Leo ma no ho dovuto combattere con le spadellate adesso noi andiamo da Giorgio che ha lasciato aperto forse non doveva ciao ragazzi come vedevo? sei quaranta come vedevo? ho fatto scoperto sono venuto a svegliarmi ragazzi questo è il terzo giorno in Ipari Leo è altasito la sera leone la mattina un po' meno Panarea bici mi sembra un po' più più chic esatto è un pastore oggi è un pastore sta portando il gregio guarda Leo oggi è un militare oggi siamo militari sono un sniper che dopo mi metterò il capello al contrario divento American Sniper al 100% Leo Leo fai vedere i giocchialini dove la filmerai no la pare del Marocco qui questo è un pò che non mi sento non mi sento non mi sento una volta quando i nostri uomini a uscaldi i animali vivono ne sento i ricordi non mi sento un giorno mi sento Buongiorno a tutti. Non scappi Leo, non scappi dalle tue responsabilità Sì Leo, sì Leo Attenzione Questo è un bel 3.60 Per la mili, tutto per la mili Siamo pronti per il primo bagno della stagione al 3 di aprile Sambo, indicaci la via Siamo pronti per il primo bagno della stagione al 3 di aprile Siamo pronti per il primo bagno della stagione al 3 di aprile Siamo pronti per il primo bagno della stagione al 3 di aprile Siamo pronti per il primo bagno della stagione al 3 di aprile Questo vi farò vedere una bella panoramica Siamo pronti per la stagione al 3 di aprile Siamo pronti per la stagione al 3 di aprile Siamo pronti per il primo bagno della stagione al 3 di aprile Siamo pronti per la stagione al 3 di aprile Siamo pronti per il primo bagno della stagione al 3 di aprile Siamo pronti per il primo bagno della stagione al 3 di aprile Siamo pronti per il primo bagno della stagione al 3 di aprile Siamo arrivati o no? Sì, faccio Leo domani fu il vulcano con lo scotch Leo, cosa è tutto successo? I scapponcini in action diventati off-white Wonderful landscape Sì, c'è guppa Sì, c'è guppa C'è guppa C'è guppa E non mi piace Toro, fai toro Siamo scemi Scemi C'è giù, siamo Scemi Scemi Iscriviti al canale mancherà a le fiori finalmente aria di civiltà e anche gioventù cosa ti mi dici la ultima mattina? testiamo i nuovi scarponcini oh yes mostro lì show them yes senti che profumo madonna che sposa da bobby ho visto qua dove va questo? la massimo è 5 km horario 8 lungo 8 lungo questo lo metiamo però sniper america sniper la battaglia no fin qua su bella giornata oggi abbiamo affittato un cane l'abbiamo chiamato Rob Rob il cane sta in giro di là di là Rob vai eh troppo proprio che cosa ancora poco alla vita e questo è un bel panorama e questo è un po' di freddo, è un po' di freddo no No! Molto dura, ma anche oggi non rimordiamo! Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501